L'arma ha detto Allo, sui, a me ritorno! Il si è un gilano! Il mio provo, il mio provo, il mio battere a... A BATTA! A BATTA! Come ci sono, finalmente, in marezza! Oh, la mia merda! Il sol è son paratane! Allo, non vantare! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti